L'ho bilanciato. Hai bilanciato? L'ho bilanciato, no? L'ho bilanciato. Catti, ho cominciato che fosse girato... Si fa un po' più dritto, sti qua. Catti, ho cominciato. Non sapevo. Non sapevo. Non sapevo la tua moglie. Grazie. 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 E' un'altra cosa che si chiama la proposta da parte del centro. Ciao. Ciao.